Hola gente, oggi realizziamo un makeup ispirato a questo mood molto soft e dalle tonalità nude. Per farlo utilizzeremo alcuni dei miei prodotti preferiti di WeMakeup. Prima di tutto vado ad applicare Well Lip Plumper per andare ad idratare e rimpolpare le labbra in modo che agisca mentre mi dedico agli occhi. Passo poi alle sopracciglia e le applico Dare Brow Gel che ha questo applicatore comodissimo, utilizzando uno dei pennelli in need per le sopracciglia e tracciando tutti i peletti per un effetto riempito ma naturale. Ed eccole qui perfette da lunghissima tenuta. Per gli occhi utilizzo Only Eye Pencil e Does Eye Shadow che ovviamente applico con i pennelli in need. Inizio con questo piccolo trucco a tracciare la direzione del mio eyeliner che poi vado a riempire e sfumare. Utilizzando l'ombretto numero 110 fisso la matita e porto la sfumatura nella piega. Passo poi all'ombretto numero 109 con il quale alleggerisco i bordi ed una volta ottenuto questo risultato passo i punti luce con l'ombretto numero 101 che applico sotto l'arcata sopraccigliare e sulla palpebra mobile. Intensifico nuovamente la rimaccigliare superiore con l'Only Eye Pencil di prima e procedo al tocco finale applicando il nuovo Veri nella tonalità 02, sia nelle ciglia superiori che inferiori. Una volta terminati tutti i passaggi ripeto sull'altro occhio e non posso resistere al richiamo delle lentigini. Le realizzo utilizzando Dare Brow Gel e credetemi da lì non si sposteranno. Mi dedico ora alle labbra, rimuovo Well Lip Lamper e passo l'applicazione di Even Lip Pencil abbinato a Deep Lipstick entrambi nella tonalità 09. Ed ecco qui il look terminato. Io vorrei svegliarmi truccata così ogni giorno. Fatemi sapere che cosa ne pensate con un commentino.